La zuppa di cipolle alla francese. Una storia di semplicità e calore. Un viaggio che inizia con la più umile delle verdure, la cipolla, e la trasforma in un banchetto per i re. Sì, mentre la zuppa sfrigola e borbotta, la meraviglia che si nasconde sotto il grill vi attende. Scopriamo subito qual è il segreto per una zuppa di cipolle da ristorante stellato. Il brodo, o meglio il fondo bruno, come questo. Guardate quanto sia pieno di colore e densità. Questo era in frigo, ora proviamo a girarlo. Vedete? Una massa gelatinosa. Questa gelatina animale deriva dal collagene idrolizzato durante la cottura lunga del fondo. Un collagene che deriva da ossa, tessuto connettivo e molto altro. Il profumo ed il sapore di un fondo bruno fatto come questo ha una profondità indescrivibile. Non il brodino insipido del supermercato, con il quale rovinereste subito la vostra zuppa. Il fondo bruno è una base imprescindibile in cucina, è un ingrediente per salse, condimenti, cotture varie. E se volete imparare a fare un fondo bruno come un ristorante stellato, guardate il nostro video a riguardo che troverete qui sulla nostra pagina di Patreon, insieme a tantissimo altro contenuto esclusivo. Perfetto, torniamo a noi, abbiamo il nostro fondo stile blob, prepariamoci le cipolle caramellate. Cipolle, dolci possibilmente, qui abbiamo 1,5 kg di pianto da fare. È importante tagliarle in modo che entrino per bene nel cucchiaio. Ecco così, comodamente dentro il cucchiaio. Perfetto. Prima di iniziare a cuocerle, prepariamoci il pane che andrà poi a terminare la nostra zuppa. Una baguette, quelle tradizionali sono 60-70 cm di lunghezza, le tagliamo con uno spessore di 1 cm, 1,5 cm e le riponiamo su 1 o 2 teglie e le tostiamo, anzi le bruschettiamo. Al forno 210 minuti per lato e sono pronte. Guardate che belle! E per dare al sapore una spinta in più, una strusciatina d'aglio. Seso ha paura dei vampiri. L'aglio non se lo fa mai mancare. E per voi, cari amici, se non vi piace, omettetelo. Passiamo alla cottura, alla caramellatura delle cipolle, caratteristica imprescindibile di una degna zuppa di cipolle alla francese. Saltapasta capiente, una lionese per intenderci, burro, giro d'olio per evitare che il burro bruci ed appena sfrigola dentro le cipolle. Fiamma medio-alta, devono caramellare senza perdere troppa acqua. Il segreto è non muoverle. Si lasciano così per qualche minuto e lo strato a contatto con il fondo caramellizza. Tutto qui. Proviamo a girare, vediamo come va. Eccolo qui, il colore. Abbiamo quasi terminato, cosa facciamo adesso? Le sfumiamo con uno chardonnay che complementerà il dolce delle cipolle con una nota aspra. Niente sale, si sala solo alla fine. Sciogliamo il nostro fondo bruno, stellato,
il quale per inciso non è stato salato. Dentro le cipolle. Non ci rimane che farlo sobbollire per 3/4 d'ora, ma anche qualcosina in più. Lo riduciamo un po' e saliamo naturalmente quando sarà giunto il momento. In base al vostro fondo giudicate quanto sale mettere, fate attenzione a non salare troppo. Tutti i sapori si sono uniti. Il fondo si è ridotto di circa 1/4. Il profumo di questa zuppa è intensissimo. Mettiamolo nella ciotola e prepariamoci ad elevare il piatto ancora una volta con l'aggiunta del formaggio e delle fettine di baguette bruschettate. Andiamo con la groviera, formaggio spessissimo abbinato alla soupe à l'oignon gratiné, alla zuppa di cipolle gratinata, la nostra bella zuppa. Un po' sotto la baguette. Che profumo! Si sta già sciogliendo. Ricopriamo con altra groviera ed andiamo al grill per gratinare. È pronta a scaldarci e di calore, credetemi, ne ha. Ok, chi vuole bruciarsi con l'assaggio? Ora? Seso, naturalmente, il nostro cuoco cavia. Crocca. Vai, vai, immergi. È una delizia. Una zuppa che ci scalda i cuori. Che dire. E non dimenticatevi di iscrivervi a Piatto, di cliccare sulla campanella e di farci sapere nei commenti come vi è venuta la vostra zuppa di cipolle alla francese.